Sabbia, limo ed argilla sono queste le componenti fondamentali che caratterizzano il suolo della Franciacorta. E voi, cosa ne sapete della storia che si cela dietro queste colline? Raccontano solo di ere glaciali o anche di un'origine marina? Questo è Wine Actually, io sono Simone Roveda Ed oggi scaveremo a fondo per scoprire come il suolo possa influenzare i vini della Franciacorta. Il territorio della Franciacorta si presenta con il lago di Iseo a nord, le colline montuose di Monticelli, Ome, Gussago sul lato est, il Monte Alto ad ovest ed il Monte Orfano alla base. I depositi glaciali ricchi di sabbia, limo e sassi hanno formato 3 fasce moreniche. Ma la storia dei suoli non si ferma qui. In alcune zone, come le Prealpi bresciane, il Monte Alto ed il Monte Orfano, si scopre un antico passato marino. Questa ricchezza di materiali è stata sfruttata fin dall'antichità per costruire i broli, i caratteristici muretti che circondano le case ed i vigneti. La Franciacorta gode di un clima continentale influenzato dal lago di Iseo. D'estate raffresca l'aria e d'inverno la riscalda. La presenza del lago e quella delle torbiere influisce sull'umidità e sulla frequenza dei temporali, soprattutto in primavera e estate, mentre le piogge sono moderate. Questo microclima, insieme ai terreni morenici, crea condizioni ideali per la viticoltura, rendendo possibile la coltivazione di ulivi e altre specie mediterranee. Ed è grazie alla zonazione che siamo arrivati a questa conclusione. Provate ad immaginare la Franciacorta come un puzzle, in cui ogni pezzo è un piccolo appezzamento di terreno con caratteristiche uniche. Con Rodolfo Minelli scopriremo l'importanza della zonazione per la realizzazione di vini di alta qualità. Lo studio che abbiamo fatto è stato uno dei primissimi studi di zonazione che ci sono stati in Italia. Quella base per lo studio di zonazione è stata una cartografia di tipo pedologico e di tipo morfologico, cioè il connubio della lettura del paesaggio e del suolo di quest'angolo della provincia di Brescia, interessato dalla terminazione delle discese delle lingue glaciali che venivano dalla Vacca Monica e arrivavano appunto in questo ampio riquadro compreso tra il Monte Orfano, le colline che limitano a oriente la Val Trompia e verso occidente invece sostanzialmente si arriva fino all'Oglio. La zonazione del 1992 è stata un vero e proprio lavoro meticoloso che ha portato a catalogare il territorio in 6 unità vocazionali. La prima unità individuata è quella dei depositi fini, un terreno profondo, morbido ed umido, con poche pietre e che non fa drenare molto bene l'acqua. Dopodiché abbiamo il fluvio glaciale, suoli profondi con mix di sabbia, argilla e buon drenaggio. I colluvi distali risultano terreni profondi con buona presenza di sassi, prevalentemente argillosi in profondità, con una tendenza a trattenere l'acqua. Abbiamo poi il morenico profondo e il morenico sottile, nei quali la profondità varia in base al nome, caratterizzati da molti sassi e da uno strato superficiale di sabbia. Il primo inoltre ha argilla in profondità ed un buon drenaggio, mentre il secondo, senza argilla, può soffrire la siccità estiva. Infine abbiamo i colluvi gradonati, in cui i suoli sono profondi, con una buona presenza di argilla e dal buon drenaggio. La zonazione viticola è uno strumento fondamentale che ha consentito alla Franciacorta di garantire la qualità e l'autenticità dei suoi vini, valorizzando al massimo le potenzialità del territorio. Scopri di più su franciacorta.wine e preparati a nuove sorprese nel prossimo episodio di Wine Actually.